Forse Non è il principio imprescindibile di ciò che sei per me And when the night time's falling and my eyes are closing you appear And very deep inside is all the love that you don't know Lascerò che sia il tempo a decidere chi sei per me Lascerò all'istinto e dal buio tutto tornerà Limpido Limpido Yes, at times You've learned hard to understand me Shaping how you wanted me to be I've been here while frabbing for the past returning it's not what you mean So che sostenere il colpo non sarà mai facile Ma so che non importa il fondo ciò che penserai Me Letting go No more fighting Time will show you what you need to be Letting go Free my instincts from the darkness I will reemerge Limpido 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 A questo caso è un fratello Maggiore, fratello Maggiore deve fare un discorso, un discorso Non bastano le parole, non bastano le parole Purtroppo che è uscita con se noi non cerchiamo, vedi i modi come approvano Dica, dica Dicevi scusa? Rosaria, ecco questo discorso qui era chiaro, quando hai aperto la bocca si è capito tutto E adesso lo riusciamo a mettere Lo sa, è un discorso e tutto Distorso, distorso, distorso Dai, questo guarda, non fermo E poi non tira dritto agli appuntamenti Sai che c'ha Arriva in piazzetta e tira tutto Ha preso, ha preso, ha preso da quella fabbrica famosissima Noi invece della lancetta c'è un'altra cosa La lancetta ha un tempo per 65, vivendoci per l'olio italiano con la città di 35 Ma la è precisa No, la città è la sua vita E' precisa, più forte E' precisa per l'essere Generosa e presente con le persone Però c'è un difetto in famiglia E c'è un modello del cazzo Guarda! E' più piccolo E' solo su questa terra di consigliare della verità Poi voglio dire Parlare di verità e di una zona rosaria è un'azzata Dica qualcosa adesso No, una persona di esperienza Ma perché che tenete la vita? Ehi! Figura, non lo vuoi questo? Non lo vuoi questo? Non lo vuoi questo? Non lo vuoi questo? Non lo vuoi? Non lo vuoi? Non lo vuoi? Non lo vuoi? E allora perché Non lo vuoi questo? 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 È la tua targa 23 che cos'è? Vito, c'era quant'è un discorsetto? Ah, il 23 che cos'è? Un discorsetto conto terzi non lo vuoi usare dai! No, a me mi hanno detto che era un'altra cosa 22 23 è pazza e 23 è scena 23 era bucio di culo ma hanno dei bravi 22 è semplice Piccolo errore Sì scusate però io mi sono informata Ho chiesto ma mentre 23 era bucio di culo No Lo zero è la più strada Fai la foto Perciò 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 Ti avevano detto alzati in piedi, dai! Per imparare! Brava! Per imparare! Brava! Per imparare! Brava! Dai, dai, dai! E no, ma non ho capito! Adatto! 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 De la tua vita! Adatto! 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 Lascerò che sia il tempo a decidere chi sei per me Lascerò all'istinto Ed al buio tutto tornerà Stai pensando in una ica, no? Stai pensando in una ica, no? Una, foto Un po' di no E so che se stendere il colpo non sarà mai facile Ma so che non importa in fondo ciò che penserai Letting go, no more fighting Time will show you what you mean to me Letting go, free my instincts From the darkness I will reemerge Letting go lemon этом Letting go Letting go Letting go Letting go Letting go Sorry Like A te ci sei Lascerò l'istinto E quel cielo poi tornerà Di l'ho, ho, ho Di l'ho Di l'ho Di l'ho Di l'ho Di l'ho Cioè posso scegliere qualsiasi cosa? Dado qui Significa sempre Lascerò che sia un tempo A decidere chi sei per me Lascerò l'istinto E quel cielo poi ritornerà Gira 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 Scusa questo lo puoi attaccare Perché altrimenti è un adesito E che carino Piano Non affogliare il coltello Forse noi Non siamo fatti per cambiare Forse noi Non lo saremo mai Ma Non è Principio imprescindibile Di ciò che sei per me E per me Piano Fianza Cioè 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 Appear A merito Un saluto Un saluto Un saluto Un saluto Lascerò Che sia il tempo A decidere chi sei per me Lascerò All'istinto E darte un orgullo tutto tornerà Rimpirò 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 Marcha l'olete Marcha l'olete Marcha l'olete Yeah! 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 Oh! And I know telo Não ه Se hält Vai Vada Sim Telo Telo 颗 Gi Grazie a tutti. Grazie a tutti.